Preghiera alla Madonna di Aparecida per ottenere una grazia. Cara Madre, Nostra Signora di Aparecida, Tu che ci ami e ci guidi ogni giorno, Tu che sei la più bella delle madri, che amo con tutto il cuore, Ti chiedo ancora una volta di aiutarmi a ottenere la grazia. Rivelami il segreto della vita, che hai donato a noi, nel buio di un uomo. Fai la richiesta. So che mi aiuterai e so che mi accompagnerai sempre, fino al momento della mia morte. Amen. Mentre la mia morte è di Dio, che so che la mia morte è di Dio, che so che la mia morte è di Dio. Mentre la mia morte è di Dio, che so che la mia morte è di Dio. Mentre la mia morte è di Dio, che so che la mia morte è di Dio.